Grazie. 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 Sono nessun dito io, così. I giocatori più forti del mondo. Sono mancati i migliori. Io mi sto. Ora quando stai in giro? Non sta a dire po' il fatto. Vai. Io cani, tutta qua. Io cani. Guardate l'uico. Guardate l'uico. Guardate l'uico. Guardate l'uico. I can't be an affolino. Te non sei mica che caldo c'è fuoco. I can't be a garter da under the table. I can't be a garter of me. Grazie a tutti. Grazie a tutti.